Presentiamo la nostra epica avventura, il sogno di Art, creata interamente con Dreams da Media Molecule. Ok, bene. Sei qui. Perfetto. Ho una storia per te. E come in tutte le grandi storie, ci sono azione. Risate. Un cattivo davvero cattivo. E l'ingrediente più importante di tutti. Musica. Sono Art. Suono il contrabbasso. Il più bello strumento che c'è. Sai, credevo di essere il migliore. Il top dei top. Ma in realtà era un periodo orribile. Davvero. Stavo uno schifo. Avevo proprio toccato il fondo. Senza questo sogno non mi sarei mai rialzato. Il sogno sembrava così reale, ma non riesco a ricordare bene, è tutto un po' nebuloso. I miei aiutanti, così soffici e impalpabili, mi ricordano cose che non vorrei. Laila. La band. Primo album con una vera etichetta. Stavamo per sfondare. Avremmo avuto la nostra prima serata al Cherry Tree se non me ne fossi andato. Certe volte le cose si capiscono solo sognando. Come una lampadina che si accende. Fagli vedere, Spiri. Piano. Stai coprendo me e tutta la band. Più piano? Datevi una mossa voi. Sono l'unico che si impegna qui. Più piano, dici? Ok. Me ne vado. È abbastanza piano così. Tutto bene. Bene. Come ho detto, era un periodo buio. Non è sempre stato così. Laila ed io eravamo così amici. Suonavamo insieme sin da bambini. Quello è Pulce. Me lo sognavo spesso, Pulce. Era il mio robottino che si illuminava.
Beh, finché è durata la batteria. So come ti senti, Pulce. La valigetta di papà? Non avevo nemmeno il permesso di aprirla. Oh, Francis e Foxy Lavenda! Che ci fate lì dentro? Oh, io e Lila ci giocavamo sempre. Francis distruggeva tutto e Foxy era un super tiratore scelto. Non ci credo. Rosetta. La mia preferita. Volevo sempre giocare con te. Cosa succede? Ehi, amica, dove vai? Mi ricordo di questo posto. Ci giocavamo per ore. Era il nostro magico regno. Rosetta, dove sei? Oh, queste. Erano di mia madre. Le collezionava, ma un giorno le ruppi. Rosetta! Torna qui! Non dovresti scappare da me! Corvo! Ricordavo ci fosse un corvo disgustoso nel mio sogno! Va via, infido corvo! Via, ciò! Ah, odio i corvi, da quando uno di loro strappò un occhio a Foxy. Io e Lila eravamo convinti che tutti i corvi fossero comandati da un corvo malvagio chiamato Becco Spino. Thank you.
Oh, ma... Rosetta, torna qui. Ehi, che succede? Attenzione con quella roba. No, Foxy, Francis, attenti, è Becco Spino! Ha preso Rosetta, lascia andare Rosetta! Mi sento come se un uccello mi avesse fatto un nido nel cervello. Questo posto fa schifo. Sto per vomitare. Il corvo! Malaugurante creatura! Ma che succede? Cosa è successo ieri sera? Cos'è questo suono? Bellissimo. Laila, sei qui per mettermi di nuovo in imbarazzo? Non ho bisogno di te e di nessun altro. Andate tutti a... Ehi, quello là è il mio drago. Fluttuavi, lasciami, spiri. Mostrami solo dove devo andare. Ehi, baffone, fammi entrare. Il mio drago è lì dentro. Draghi? Niente draghi qui. Solo passeggeri con il biglietto. Rilassati, Puffo. La informo che sono un membro molto importante del sistema dei trasporti, signore.
Sono baffi quelli? O ti sono cadute le sopracciglia sotto il naso? Prego? Sono stato baffo dell'anno per 7 anni di fila. E lei che ha fatto nella vita? Wow, non potresti provare a essere ancora più fastidioso? Capisco bene quel che vuoi fare. Salire e partire, ma mi devi ascoltare. A tutti capita di inciampare e poi cercare di ripartire, ma col biglietto per salire. I biglietti. Che faccia fai? Tirati su, ora per te io canterò. A ti le mamma, legge un po' sul condumor, non dir di no. Se sul mio treno vuoi salire, c'è una cosa da capire. Anche se insisti e vuoi venire, sol col biglietto puoi partire. I biglietti. Solo una cosa devi aver, il biglietto per viaggiare. Ma guarda un po' che faccia fai, da dove sbuchi non si sa, tu ti sei perso e non lo sai, su dillo a me cosa non va. Dici che musicista sei, che solo mosche in tasca hai, questi non sono fatti miei, senza biglietto sono guai. I biglietti. Una cosa devi avere, il tuo biglietto per viaggiare. Biglietti, prego. Non ho il biglietto. Se ce l'avessi, te lo... Dove non batte il sole? I peggio mi fanno impazzire! Oh! Oggetti smarriti. Altrimenti noti come roba gratis. Questa è la mia valigia. Corde. Possono sempre tornare utili. Il primo strumento che ho suonato mi fa tornare bambino. Melodia Delilah. Regalo di compleanno. Mai ricambiato. Tempo perso. Tanto non ci verrà nessuno. Non è divertente come ricordavo. Thank you.
così imparo a aprire lattine a caso. Ci vorrebbero sempre dei biscotti in tasca. Vuota. Che sto facendo? Nessuno vuole sentirmi suonare. Ehi, tu, dove si comprano i biglietti? Ehi! Ah, cavolo! Non mi era mai successo. Ehi, ti conosco. Sei quello che poteva diventare un famoso contrabbassista. Beh, tutti potevamo essere qualcuno, signora. Non dirlo a me. A volte la vita ti sfugge dalle mani, eh? Il tuo cane sembra annoiarsi a morte. Sarà perché è costretta a sentire la tua voce. Dammelo. Ehi, che cosa fai? Ridammelo. Ecco. L'hai aggiustato? Grazie. È perfetto. Beh, non agitarti troppo. Non ti farà suonare meglio. Ehi, aspetta. Tieni questo. Un biglietto? Avanti, prendilo. Me lo dai e basta. Dov'è la fregatura? Non c'è. Hai fatto una cosa carina per me e volevo restituirti il favore. Ah, ok. Una cosa carina. Grazie. Credo. Oh, eccolo, Vostra Maestà. Qualcosa che non provavo da tempo. Qualcosa di strano. Quasi indescrivibile. Come un pizzicore al cuore. Pieno di energia. Quando ero bambino, facevo lunghi viaggi in macchina per la città, abbracciato a pulce, sognando che un giorno il mio nome sarebbe stato lassù.
Ho dimenticato quelle luci. Per tanto tempo non c'è stato altro che il buio. Dimenticavo che Pulce può fare questo. Questo me l'ero scordato. Chissà quante altre cose nasconde la mia mente. Dovrei ricordarmi dove metto queste cose. Dai, accendi tutto, Pulce. No, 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 no,